No, I Poi è didn't. Satan, I didn't pick it. Buongiorno a lei. Francesco, Ma lei ti piace? Perché? ma lei ti piace? Ma lei è fidanzata? Sì. Come lei? Lei. Mamma mia. Sì, che poi ogni tanto entra anche a sabotarmi le live, quell'altro. Lo ucciderei. Scusami. Rivelo uno scoop, lei è fidanzata, io sono impegnato. Quindi... Bellino, da quanto? 2 o 3 mesi. Auguri. A me piace una crema di cioccolato. Latte bianco oppure fondente? Cesco, mi hai scritto? Non l'ho visto. Cosa mi dici? No. Lavori ai ferri? Sì, faccio la vecchia. Lavoro ai ferri? Sì, faccio una bistecca. Cioccolato bianco. Oh, fa culo. È buono, un po' stucchevole, per buono. No, mi sono messa in testa... È buono, un po' stucchevole, perché è molto zucchero, molto grasso. Direi di sì. With my Wallace that can use sticker diamond user. Don't worry, Bella, don't worry. Ma guarda, poi è davvero difficile trovare qualcuno che lavora ai ferri al giorno d'oggi. Sì, vabbè, dai. Dipende dagli Ma hobby. dipende anche dai ferri, perché tu troverai, troverai gente che invece sotto i ferri c'è passata. Esatto. Infatti c'hai il labbro più grande dell'altro. Beh, sei fatto il filler. Il filler. No, Chi? per dirti. Conosco gente che si è fatto il filler. Ah! È scoppiata la moda di farsi il filler adesso. Calcio d'inizio, è suonata l'arbitro. Non sono molto per la quale. Ma Satans ti farei il bagno nella Nutella e nella panna. Sai che odorino dopo? Minchia. Dipende che Nutella e dipende che panna. Ma cosa, idem, Cesco? Dipende che Nutella e dipende che panna. Dai! Triplo fischio, finita la partita. Sì.